Un cazzo Leo, un cazzo! Scappi! Bravi bimbi, bravo Simo! Bravi bimbi, bravo Simo! Siamo? Eccolo! Giulio! Tu lì! Si è giù! La tira! Bravo! Atterrante Bianca! Oh, iniziamo bimbi! Dai dai dai! Dai via! Lui! Lui! Dai dai! Dai dai dai! Non ci credo! Non ci credo! Non ci credo!